Ricordiamoci le indicazioni e tutto quanto E dai Basta che non ha parlato bene di te Dai, gli danni Dai, cazzo Su, su, su Bella, cazzo Dai, andiamo Dai, andiamo Dai, andiamo Bassi, ragazzi Ragazzi, ragazzi Oh, ragazzi, ragazzi Oh, ma peccato Io Anche sotto, tu vuoi? Ah, non mi sono Facciamo mi ci vede al centro Bravo, Johnny metterò la porta era vuota dai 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 schiepa già faglia la batte a lori simpa vai vicino io mi nascondo quando devo venire al vertice dimmelo e arrivo eccomi eccomi il giorno del compleanno il giorno del compleanno grande cazzo brava cazzo l'uomo senza colmina scappa dietro non uscire danny bella danny giusto una cosa quando quel passaggio me l'hai fatto chiamamolo così ti vengo incontro vai dario carica al massimo bella sfondalo no bella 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 no dai che culo però madonna che culo oh vale non ti chiamai io vado sulla destina vado sulla destina dire bella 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 occhio simo occhio via danny bravo madonna tranquilli raga tranquillità ci deve essere tranquillità anche a guarda stavolta qua ok tutti nelle proprie posizioni raga tutti nelle proprie posizioni johnny va a ricevere corta lori vai vicino appena la riceve oh perchè fai battere lori dario lori fai battere dario lori fai battere dario lori fai battere dario vai lori fai battere 3 4 3 dietro 3 4 3 dietro 1 1 1 1 2 2 2 battiamo corte poi la metto sul primo andato ok aspetta mi nascondo poi vado posizioni dietro ok appena dico vai lori tu inizia a farti vedere aspetta sì sì vai lori 1 1 1 1 1 1 1 1 2 1 2 2 2 2 2 2 2 3 2 3 3 4 8 7 4 2 3 3 4 4 4 4 4 5 5 5 6 5 è il portiere mi sono infortunato aspetta il più tempo possibile e poi cerca gioco non l'avevo sentito è una battuta siamo sempre bassi mia eh bravo Danny via tu sei mazzo scusate tu non sei normale raga riprendiamoci gatti occhio e mezzo bravo dove vai coglione